Cari telespettatori, ed eccoci a un altro approfondimento, un'altra intervista con una nostra ospite che ben conoscete. Ben ritornata Elisa Venturini, vicepresidente ANCI del Veneto. Grazie di essere qui con noi. Grazie. Allora, Grazie ci sono tante cose, bella, bella luminosa e molto più... Ma sì, dopo questo periodo di chiusura anche il cappello che è stato un po' risistemato dà un po' così di luce in più, va là, ci stava. Ci stava e ci voleva, assolutamente. Ecco, e allora attacchiamo proprio con questo. Riaperture, finalmente una fase 2 vera e propria, con grandi anche responsabilità. Ci sono dei punti di domanda, non c'è chiarezza naturalmente ovunque. Il problema è che i DPCM non sono così di facile interpretazione, è stato un parto lunghissimo e poi ci sono adesso i decreti attuativi. Allora, un po' un quadro in generale, che cosa ne pensa? Perché poi rappresentando i comuni, che sono quella parte più vicina, amministrativa più vicina ai cittadini, ha anche un po' il polso della situazione. Vi siete anche riuniti, tra l'altro. Sì, intanto questo decreto rilancio viene pubblicato dopo un po' di tempo dalla conferenza stampa che lo annunciava, quindi eravamo tutti un po' in trepida attesa, perché dal momento della pubblicazione, che poi decorrono i 60 giorni di tempo per la conversione, perché c'è il passaggio in Parlamento, in Camera dei Deputati e il Senato, e dopo vedremo appunto se verranno addirittura apportate delle modifiche. Però intanto avere un testo di legge che viene pubblicato permette a noi di capire un po' com'è la situazione, anche se, ripeto, potrebbe essere qualcosa anche modificato. Lo stavamo aspettando perché avevamo avanzato una serie di richieste come comuni sulle istanze dei nostri cittadini per cercare di andare incontro a quelli che sono i bisogni e le necessità, e prima di tutto quello che si vorrebbe è che i tempi vengano accorciati, perché il grande problema è che vengono stanziati tanti soldi, perché anche con appunto questo decreto rilancio si parla di 55 miliardi, però dopo noi materialmente dobbiamo farli arrivare alle tasche dei nostri cittadini, dobbiamo cercare di dare dei servizi, dobbiamo cercare di aiutarli nel poter appunto fruire dei servizi che vengono dati, e questa è un po' la difficoltà che si sta incontrando in quest'ultimo periodo. Nel modo più semplice, perché qui entra sempre in gioco le difficoltà di far arrivare i finanziamenti nel modo corretto, ma anche facile, agevole ed efficiente. E purtroppo resta il nodo burocrazia, perché questo lo lamentano tutti. Questo è il problema. Poi sono necessari comunque dei decreti attuativi per dare appunto attuazione a quanto viene stabilito, viene disciplinato in questo decreto. E poi se voi pensate che 26 miliardi di questi 55 vengono gestiti dall'INPS per 18 milioni di cittadini, tra le casse integrazioni, tra i vari riconoscimenti economici, voi capite che peso deve sostenere appunto in questa fase l'ente INPS per poter dare la serie di prestazioni che vengono richieste, che sono necessarie in questo momento. Ecco, quello che noi vorremmo e che stiamo appunto da tempo dicendo è che abbiamo bisogno di tempi rapidi per dare delle certezze, e soprattutto anche l'obiettivo sarebbe quello di semplificare. Ora, in questo decreto una cosa che manca sono delle semplificazioni e le accelerazioni che noi abbiamo chiesto nelle procedure amministrative. Io spero che il governo prima o dopo ci ascolti e su questo punto intervenga, perché anche il fattore tempo è fondamentale da un punto di vista economico, soprattutto in questa fase. Per i comuni in modo particolare, cioè lei si riferisce in modo particolare alle attività dei comuni che aspettavano già dei finanziamenti e li hanno ricevuti oppure no? Qual è lo stato dell'arte? Allora, sicuramente il fattore tempo incide su più versanti. Allora, sicuramente per i comuni, perché al di là di 400 milioni che erano stati finanziati, che erano stati stanziati per i buoni spesa, i comuni stanno attendendo. Nel senso che è stato detto che verranno comunque garantiti 3 miliardi. In realtà avevamo chiesto 5 perché le diminuzioni legate alle minori entrate nei nostri bilanci per farli stare in piedi sono tante, per cui è stata richiesta una somma cospicua, però su quel versante lì non è stato ancora visto niente. Ma non solo dico per i comuni, ma anche per le imprese, per le aziende, per poter far ripartire la nostra economia. Allora noi abbiamo bisogno, ad esempio, di procedure di affidamento dei lavori, dei servizi, delle forniture, le cosiddette procedure d'appalto, di gara. C'è bisogno di accelerare assolutamente i tempi. Si porta il caso del ponte di Genova. Ecco, noi dobbiamo cercare di adottare delle procedure che siano le più veloci possibili per dare delle risposte, per mettere in moto l'economia. Allora, faccio un esempio banale.
in base al codice degli appalti, tra il momento in cui si affida, si va ad aggiudicare ad una impresa, ad una ditta, un lavoro, e il momento in cui si va a sottoscrivere il contratto, passano 35 giorni. Allora, è possibile che non riusciamo a ridurre i tempi e ad accelerare? Ecco, questo è un banale esempio per dirvi come possiamo intervenire proprio sulle procedure a costo zero per accelerare e per dare l'opportunità alla nostra economia di riprendere, perché al di là di tutto devono ripartire i cantieri, dobbiamo dare l'opportunità alle nostre aziende di lavorare, perché se noi creiamo crescita e sviluppo c'è anche l'opportunità di avere poi quelle risorse da distribuire tra i cittadini, e se no non riusciamo neanche a garantire quello, è il problema. Ecco, questi 35 giorni, insomma, variano, periodi sempre aleatori, eccetera. Il cittadino sì che è l'imprenditore, il cittadino in genere che ha bisogno di avere delle risposte rapide, ma anche per un semplice finanziamento. Che cosa c'è? L'inerzia più totale? Sono così importanti e utili quando in altri paesi non esistono questi tempi morti? Sono tempi morti? Allora, io lo chiedo a lei perché lei ci lavora dentro l'amministrazione. Allora, se voi pensate, il ponte di Genova alla fine è stato realizzato perché? Perché è stato applicato semplicemente il codice degli appalti secondo il diritto europeo. In Italia fino adesso noi abbiamo applicato sì il codice europeo, però in qualche maniera elaborato, cioè sono stati poi aggiunti una serie di altre disposizioni del nostro diritto che lo hanno appesantito. La finalità è quella di evitare la corruzione, cioè le tante norme, la tanta burocrazia che viene introdotta nel nostro paese è quella in qualche modo finalizzata a creare un deterrente affinché ci siano appunto degli atti di corruzione. Però alla fine la corruzione magari c'è lo stesso e quelli onesti che vogliono fare vengono disincentivati. Allora, applichiamo il diritto europeo così com'è, senza aggiungere tanti orpelli. Lo facciamo per un periodo, lo facciamo anche magari fino a gennaio dell'anno prossimo, del 2021. Andiamo in deroga ad una serie di norme del nostro diritto, applichiamo il diritto europeo per il codice degli appalti così com'è e vedrete che i tempi appunto si accorciano e riusciamo così a dare delle risposte più rapide anche ai cittadini, perché effettivamente noi abbiamo tantissimi tempi morti, tanti passaggi, tanti controlli preventivi che non fanno altro che sfiancare, che sfibrare, per cui magari i soldi ci potrebbero anche essere, ma alla fine non vengono utilizzati perché per tutte queste pastoie burocratiche passa anche la voglia di fare. Assolutamente. C'è un settore che è molto delicato, che è quello dell'imprenditoria e quello del lavoro. In questo nuovo decreto rilancio, come è stato affrontato il settore per quel che ha potuto vedere, perché poi naturalmente staremo in corso d'opera ad analizzarlo? Sì, allora abbiamo visto che sono state introdotte delle misure, ad esempio altri 9 mesi vengono garantiti di ammortizzatori sociali, che quindi permettono in qualche maniera di sostenere chi in questo momento il lavoro non ce l'ha. Dobbiamo considerare che sono passati 2 mesi senza che le persone, ad esempio in cassa integrazione in deroga, vedessero un euro. Esatto. E quindi adesso ne vengono stanziate ulteriori, viene data la possibilità altre 9 settimane di cassa integrazione, però speriamo che i soldi arrivino, perché in questo momento le grandi difficoltà, anche legate poi ai consumi, e su questo argomento possiamo anche agganciarci, sono proprio legate alla mancanza di disponibilità economica. Adesso per altri 2 mesi non è possibile licenziare, però per quanto noi possiamo dire alle aziende di non licenziare, ma se non c'è lavoro, se non si crea economia, se non c'è movimento, voi capite che anche le imprese si trovano in serie difficoltà. Quindi una serie di provvedimenti che vengono presi, che vanno bene vista la circostanza che stiamo vivendo ora, ma noi dobbiamo anche creare tutti i presupposti per permettere alle nostre attività di poter riprendere, e questo lo possiamo fare con la liquidità, una liquidità che deve arrivare adesso, che deve arrivare subito, cioè non ci possono essere tutti questi rallentamenti che abbiamo vissuto anche fino a questo momento e che mettono in grossa difficoltà. Adesso se noi pensiamo anche alla situazione di questi giorni, allora adesso ci sono le riaperture e noi abbiamo visto che le parrucchieri, i barbieri sono stati presi di assalto, ma perché c'è un bisogno di fondo, c'era una necessità, cioè non potevamo continuare ad andare via ridotti in condizioni pietose. E quindi le persone a un certo punto costrette vanno a dei parrucchieri che adesso lavorano 7 giorni su 7, avete visto, sono stati anche liberalizzati gli orari e lavorano dal mattino alla sera.
Beh, poi c'è la questione, se pensiamo dei bar, dei ristoranti, qui la situazione diventa più difficile perché vuoi perché non hanno aperto tutti, vuoi perché a causa dello smart working la gente rimane di più a casa, vuoi che manchino i turisti. Sta di fatto che ci troviamo con un settore che è seriamente in crisi, che ha bisogno assolutamente di un supporto, perché sicuramente sarà un momento, si ritornerà nuovamente a riprendere la vita, il movimento, ritorneranno i turisti, però prima di allora noi dobbiamo sostenere assolutamente questa nostra parte dell'economia, perché se voi pensate che il 35% dei consumi che vengono fatti, dei pasti alimentari, avviene fuori casa e vale per 86 miliardi, voi capite, adesso c'è stato un calo dell'80% nei locali. Che cosa significa questo in termini di miliardi che mancano, di entrate poi di tasse e quindi di difficoltà da parte del nostro Stato? Però ci sono anche degli errori, diciamo errori, per carità, sono anche delle reazioni più o meno legittime perché abbiamo avuto tante segnalazioni di aumenti di prezzo che i cittadini reputano ingiustificati, cioè quando alla fine va a prendere un cappuccino e se lo trova a pagare 1,50 € o insomma degli aumenti significativi di tutto, dice vabbè ci ho rinunciato fino adesso, se proprio non ho bisogno me lo prendo altrimenti, tutti sono dotati di tutte le strumentazioni possibili immaginabili e idem si teme nei ristoranti dei rincari. I cittadini, chi hanno lavorato ha preso 600 € ben che vada, chi è stato in cassa integrazione, chi rischia di perdere il lavoro già l'ha perso, non è che l'oro circoli, salvo per pochi. Quindi bisogna stare attenti a dare delle politiche che non siano disincentivanti nei consumi o nelle frequentazioni di certi locali, in modo che poi possano riprendere, perché c'è già la paura. Altro che, e questo è sicuramente un problema quello dei rincari, ma leggevo tra l'altro un'intervista di un agricoltore il quale diceva io sto vendendo i miei prodotti addirittura con un prezzo che è metà di quello a cui l'ho venduto l'anno precedente, quindi 2019. Però noi ci troviamo lo stesso prodotto che ha un prezzo superiore quando lo andiamo ad acquistare nei supermercati. Quindi c'è anche chi fa speculazione su questo, nella filiera poi della vendita dei prodotti. E qui bisogna fare attenzione, qui ci dovrebbero essere un minimo di controlli. È chiaro che poi il mercato fa il prezzo, però bisogna fare anche attenzione a quelle speculazioni che proprio in questi momenti si vengono a generare, legate anche a una situazione di difficoltà in cui ci si viene a trovare. E anche questo dovrebbe essere fatto proprio da un ente pubblico che in qualche maniera controlla anche che non ci siano delle speculazioni, delle sperequazioni che poi alla fine gravano ulteriormente da un punto di vista economico. Assolutamente. Ecco, per quanto riguarda appunto il controllo dei prezzi, c'è qualcuno che può essere deputato, tanti ci chiedono anche questo. I comuni hanno qualche ruolo, qualche titolo? Che ruolo hanno i comuni? Allora, in questa fase i comuni in realtà non intervengono nelle dinamiche di mercato. Quello che può fare un comune sicuramente è adottare delle misure a sostegno dei propri cittadini o delle imprese del territorio e abbiamo anche comunque degli esempi. Noi vediamo che nel decreto rilancio delle proposte sono state fatte da parte del governo che possono mettere poi in campo i comuni perché sono stati stanziati dei fondi. Ad esempio, mi riferisco al settore turistico, viene data l'opportunità, ad esempio, di esenzione della TOSAP, che è la tassa di occupazione, spazio e aree pubbliche, per coloro che sono titolari di esercizi pubblici, quindi parlo di bar e di ristoranti. Possono quindi non pagare la tassa all'occupazione spazio pubblico fino al 31 di ottobre. Questo perché lo Stato ha stanziato 127 milioni che permettono quindi ai comuni di compensare questa minore entrata, questa mancata entrata che andrebbe poi ad influire sul bilancio. Oppure sto pensando anche ai 100 milioni, altro fondo stanziato attraverso questo decreto rilancio per l'imposta di soggiorno, che viene data ai comuni che appunto applicano questo tipo di imposta nel momento stesso in cui hanno una minore entrata dell'imposta di soggiorno. Quindi ci sono delle misure, noi ne avevamo chieste molte di più, sto pensando anche alla categoria degli ambulanti, che anche questi occupano spazio pubblico e non viene riconosciuto nulla. Cioè ci sono tutta una serie di altri soggetti che avrebbero bisogno di un incentivo.
Qualcosa è stato fatto, noi come comuni cerchiamo in qualche maniera di agganciarci per dare un minimo di supporto a chi è sul territorio. Assolutamente. Che cosa ne pensa avendo amministrato anche un comune, comunque rappresenta i comuni, quello che è successo i giorni scorsi con le riaperture, quindi la movida, queste reazioni sconclusionate, assurde, pericolosissime peraltro da parte di tanti giovani, irresponsabili. Cioè, al di là del singolo che ha fatto questo, le singole persone come si sono comportate, c'è una responsabilità nel gestore del locale, può essere attribuita o è in capo alle amministrazioni comunali, quindi sono i sindaci coinvolti, i diversi comuni che devono attuare tutte le misure congiuntamente con i prefetti per in qualche modo evitare che succedano questi fatti, perché poi da qua in avanti c'è l'estate, figurarsi, ogni sera è buona. Allora, c'è da dire che secondo me è un fatto anche di responsabilità individuale, cioè noi ci troviamo di fronte ad una situazione in cui ognuno deve essere responsabile di quello che fa. Se viene detto di mantenere le distanze, di tenere la mascherina per evitare diffusione di contagi, ognuno di noi dovrebbe comportarsi di conseguenza. È vera una cosa, che se la percezione del rischio è ridotta, l'unica cosa che si può fare è imporre e ricorrere alle sanzioni nel caso in cui non si rispettino le regole. Quindi, se c'è una percezione in questa fase in cui si pensa che ormai il contagio sia venuto meno, si deve garantire un maggior controllo e ad un certo punto, se si eccede con comportamenti che mettono a repentaglio il rischio agli altri, è chiaro che si deve intervenire a livello sanzionatorio. È anche vero un'altra cosa, che veniamo da un periodo di reclusione che ci ha visti rinchiusi in casa e dei momenti di euforia dove le persone si ritrovano e si riprendono un po' la vita di relazione, non dico che si giustifichino, però è un tipo di comportamento che è un po' una conseguenza di quello che si è vissuto. Ecco che noi dobbiamo in realtà adottare una condotta responsabile per capire che è vero, siamo stati tanto male, ma dobbiamo in qualche maniera continuare a preservare la salute nostra e degli altri, perché comunque noi siamo in un contesto sociale dove dobbiamo fare attenzione. E tutti coloro che, immagino anche molti di questi giovani, non credono poi che la cosa sia così grave, sia stata così grave. E se fosse in questo momento sindaco di uno di quei comuni dove sono successi questi fatti, tra l'altro comuni anche belli grossi, che cosa si sentirebbe di dire? Perché fare la visita in ospedale ex post, non lo so. Sì, allora, non ha agevolato secondo me le diverse prese di posizione da parte anche della scienza, nel senso che non c'è mai stata fin dall'inizio una posizione univoca. Vuoi perché le notizie che provenivano dalla Cina erano notizie frammentarie, erano notizie limitate, erano notizie non si sa quanto vere. Sta di fatto che anche l'Organizzazione Mondiale della Sanità, anche gli stessi medici, scienziati, non davano poi così tanto peso, tanto è vero che lo stesso Burioni, se vi ricordate, il 2 gennaio da Fazio diceva Italia a rischio zero. Dopodiché si sono viste una serie di conseguenze invece a seguito della diffusione dell'epidemia. E allora si è incominciato un po' alla volta a prendere coscienza, soprattutto quando si sono viste le immagini delle persone ricoverate in terapia intensiva. Quindi è la comunicazione. Lì secondo me è scattato qualcosa per cui le persone hanno incominciato a rendersi conto che un rischio, ecco perché ritorno al concetto della percezione del rischio, che il rischio incominciava ad essere alto, nel senso che poi poteva portare a queste conseguenze. E mentre all'inizio c'era stato detto che era poco più di un'influenza, adesso si sta dicendo che il rischio di mortalità è 40 volte superiore rispetto ad una semplice influenza. Quindi se noi andiamo a vedere di fatto le migliaia di persone che comunque sono decedute, se andiamo a vedere le terapie intensive e la difficoltà degli ospedali nel far fronte a questa situazione, è evidente che qualcosa è successo da un punto di vista della diffusione di un contagio. Poi io ho avuto delle persone di conoscenti che hanno avuto appunto dei problemi, che sono state anche ricoverate e mi hanno detto che è stata un'esperienza traumatizzante. Quindi chi l'ha vissuta
può raccontare e può dire esattamente come stanno le cose. Poi se si ha la fortuna invece di non avere dei contatti comunque prossimi di persone che abbiano subito, è evidente che magari si ha una percezione anche inferiore dello stesso fenomeno, ecco. Assolutamente. Allora, Presidente, noi dovremmo parlare ancora di tante cose e rinnoviamo l'appuntamento allora presto, tra una settimana ci rivediamo perché c'è la questione dei centri estivi, però forse deve essere ancora chiariti alcuni aspetti, per cui ci ripromettiamo di riaffrontarla con lei alla luce anche di nuove notizie più approfondite, disposizioni, in modo che possiamo anche tranquillizzare, se sarà da tranquillizzare, le tante famiglie e genitori che vogliono avere qualche novità. E il tempo è volato, quindi noi la ringraziamo tantissimo, buon proseguimento, buon lavoro, quindi alla prossima puntata a questo punto con lei. Volentieri, grazie mille. Grazie ancora, arrivederci, e voi telespettatori ci rivediamo dopo la pubblicità, quindi tra poco.